Suggerita da Orazio Guccione Di Antonia Puzzi Se qualcuna delle mie povere parole Se qualcuna delle mie povere parole ti piace e tu me lo dici sia pur con gli occhi io mi spalanco in un riso beato ma tremo come una mamma piccola giovane che perfino arrossisce se un passante le dice che il suo bambino è bello